Pupu, è il nostro tosto E pensate un po' che tu hai riuscito a fare il tuo figlio Pensate un po' che un maggio fila ti fa Se avevo ne mancava in cinto Se ce le sarebbe da casa Sarebbe da io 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 mi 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 si dice quando uno parla Mi confidavo Con la cugina dell'ex mio L'ex il papà di Raimondo Mi confidavo E le portavo via la mamma mia socia La mia socia aveva un'età di me Dice che senti Ma Le mesturazioni quando ti debono meno Ma io ho detto Ma ma che vuoi che stai a me Che noi stai a cipolle Mi ricordavo ieri piccerelli Ragazzi Io avevo una bambina Ma che ne sapevo ne manca niente Era viva Sapevo niente Ragazzi che succede Ma io ho succede Comunque ero in cinti di sette mesi Di sette mesi Io ho detto che sembra stata una spila pippa Ma non Non aveva morto Ma io ho detto che Quanto ero in cipolle Secca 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 Io ho già fatto Io ho incinta il mondo Sette mesi Non aveva niente Non aveva niente Mi ha detto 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 Ma io ho detto Che la lasagna è sotto i soffetti Con il papa Mi ha detto Mi ha detto Ma che si ha scompa di ciò Quella è andata Che si ha scompa di ciò Quella è andata Grazie a tutti, grazie a tutti.